Soldati, non è certo lasciandosi morire per la patria che si vince la guerra. La guerra si vince combattendo da uomini veri. E allora avremo la vittoria o avremo la morte. Eternamente vigili, questo è il prezzo del dovere. E ai vittoriosi va il bottino. Ricordate, voi siete l'espressione massima di un corpo di impavidi. Non chiedetevi cosa può fare il vostro paese per voi, ma rammaricatevi di avere una sola vita da offrire. La guerra contro i Gorgonauti sarà vinta.